E' un nuovo fascismo! E' un nuovo fascismo! Siamo tutti! Siamo tutti! Muoviti! Io mi sto muovendo papà, mi muovo contro il sistema. Contro il nuovo fascismo celato e non che il popolo muoio ha votato alla cieca. E che noi non dobbiamo assolutamente permettere. Sai qual è il risultato? Che a me mi toccherà parti studiare greco tutta l'estate. Come tutta l'estate? Tutta l'estate! Mamma? Non fa rispondere su tua mamma perché è troppo lenta. Ti farei? Ciao!